Ciao a tutti e bentornati. Innanzitutto volevo ringraziarvi per aver fatto raggiungere a questo canale le 300 iscrizioni. Non avrei mai pensato che un canale così piccolo potesse raggiungere 300 iscritti e quindi grazie a tutti e speriamo di poter migliorare ancora. E adesso passiamo all'argomento del video, che è la famosa storia della GoPro 11. Nonostante tutte le sevizie postali alle quali sono stato sottoposto, alla fine la GoPro 11 sono riuscito a metterci le mani sopra. Ecco qua un veloce unboxing. Passo subito alle cose che non mi sono piaciute proprio di pelo di questa GoPro 11. Prima di tutto lo sportellino. Caspita, ci vuole uno scalpello per aprirlo, però non è un problema. Poi il fatto che quando connetti la GoPro 11 al PC non te lo fa vedere come un disco esterno, ma te lo fa vedere come un dispositivo multimediale. Fatto sta che ci mette un secolo a farti vedere il contenuto e anche a trasferire i dati. Comunque non è un problema per la qualità video. Questo è altro. Dopo questi dettagli marginali arriviamo al succo della questione. Mi è piaciuta questa GoPro 11. Allora, ha un sacco di opzioni, le personalizzazioni, il frame rate, è tutto molto figo. Per cui il primo impatto è stato quello di finalmente qualcosa di figo che mi posso tenere. Però dopo ho fatto qualche prova, in particolare mettendole a confronto con la solita DJI Osmo Action 1, e ho notato che mentre la Osmo Action 1 nelle zone poco contrastate mostra comunque dei micro dettagli, metti anche misto rumore video perché magari la luce è bassa, quello che volete, però la GoPro 11 nella stessa ripresa mostra una specie di effetto ditata sulla lente, cioè tutto sfumato, tutto senza alcun dettaglio, che mi ha lasciato un po' perplesso. Inizialmente ho fatto delle prove a casa, provando un po' in cucina, poi andando fuori. Allora, mentre fuori non si notava tantissimo questo problema, dentro dove la luce è più bassa si vedeva chiaramente che sulle texture del legno, ad esempio, il dettaglio spariva. Chiaramente nella Osmo Action 1 c'era anche rumore video, però onestamente preferisco avere a che fare con il rumore video piuttosto che con una cosa che GoPro ha scelto di eliminare e non posso recuperare in nessun modo. Sono poi andato anche a fare una passeggiata fuori. Non era una giornata chissà che sole, c'erano un po' di nuvole, ma voglio dire, tipo alle 2 di pomeriggio su un prato vedere un risultato di questo tipo, ma di cosa stiamo parlando? Cioè, scusate, sarà pure soggettivo, ma fa un po' schifo, Al che sono andato anche un po' in giro a forum per vedere come la gente parlava della questione e ho trovato un post interessante che diceva che probabilmente gli ingegneri della GoPro hanno tarato male la compressione H265 nativa della GoPro 11, causando quindi questa perdita di dettaglio negli elementi a basso contrasto. Al che mi sono detto, vuoi che sia un problema di banda trasmissiva verso la scheda di memoria? Metti che in 4K potevano tirar fuori molti più dettagli vista la risoluzione, perché ad esempio la Action 3 in 4K H265 tira fuori molti più dettagli, verificato. Però poi mi sono detto, metti che a 5.6K, che è la caratteristica tanto propagandata della GoPro 11 come della GoPro 10, non ci sia abbastanza banda passante per scrivere tutti quei dettagli nella scheda di memoria. Per cui vuoi che in 4K si veda bene e in 5K no? Probabilmente gli ingegneri di GoPro hanno detto, per risolvere il problema facciamo in modo che si veda da schifo in entrambe le risoluzioni. Io veramente spero che gli ingegneri GoPro rilascino un firmware che migliora la compressione dei dettagli poco contrastati,
perché così veramente se vuoi fare un paesaggio viene fuori abbastanza schifoso. Però visto che lo stesso problema ce l'ha anche la GoPro 10, tuttora, viste le recensioni e le messe a confronto tra le due camere, quella la 10 e la 11, mi viene da pensare che è una scelta questa che è stata fatta, ben ponderata e che non cambierà con la GoPro 11. Per cui mi dispiace tanto, perché era un bel giocattolino tutto sommato, ma in questo momento si trova nella sua bella scatola che sta tornando a casa GoPro. Vi ringrazio tanto per avermi seguito fino a questo momento e ci vediamo nel prossimo video. Grazie ancora, ciao!